Sono qui da qualche settimana. Tredici mesi da quando il Gran Maestro ha trovato quella maledetta chiave. Ma non ha la più pallida idea di quello che fa. Sa soltanto che sono da qualche parte, in città. È una grande città questa. Lo so, è quello che ho detto. Tornate ai vostri posti, idioti. Tornate. Che taufo qui son tu. Presto troveremo le chiavi. Occhi aperti, eh? E guardate le porte, non i vostri piedi. Occhi aperti, non i vostri piedi, non i vostri piedi. Ah, non i vostri piedi. vivace non faccio non scappare ti ho visto muori prendetelo fratelli è polacca Iund non capisco una parola di quello che dice perfetta lasci sopravvivere oggi per combattere domani sono stufo di questo posto dico sul serio 8 ore in questa verdura già non crede il gran maestro avrà i suoi utili che vi piacerebbe conoscere petros assicurati che abbiamo abbastanza fiaccole per lo scavo sono stufo di brancolare nel buio grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti